come in un prato una rosoleggiante. Agrippina, grande lottatrice, che profumi la mente dei fedeli con la fragranza delle virtù e scasci con la grazia il fetore delle passioni. O venerabilissimo ornamento dei martiri, fondamento della Chiesa, vanto delle vergini, oceano dei prodigi. Dopo il tuo martirio a Roma, Cristo nostro Dio ti donò alla Sicilia come preziosissimo tesoro. Qui, giunta martire, celebrata, con la tua presenza scacciasti la maligna turba dei demoni. Dunque oggi ti diciamo beata e festeggiamo il tuo santo martirio, Agrippina, grande guerriera. Ti portarono a spalla bassa Paola e Agatonica, per ordine di colui che porta l'universo, passando per molti luoghi e lontani mari. O martire Agrippina, mentre per divina grazia compivi grandi prodigi, trovasti riposo nel luogo che Dio scelse e divenisti dimora sicura degli affaticati. Per il fulgore della grazia che ti irraggiò dall'alto, scaccia l'oscurità della mia ignoranza e concedimi, pregandoti, o Agrippina, la grazia di inneggiare i tuoi prodigi. La Sicilia, accogliendo da Roma il tuo corpo, simile a un sole senza declino, irraggiante si liberò dall'oscura forza dei demoni. Guaristi un'emorroissa al contatto col tuo corpo, purificasti i leprosi, la città di Palermo liberasti dall'invasione delle cavallette, quale colomba dorata proteggesti con l'arma della croce i fedeli, salvandoli dai saraceni che si avvicinavano nella notte. Ereditieri della tua acclamazione, oggi ci rivolgiamo a te, affinché nei secoli la tua luce possa illuminare noi cantori della tua santità e la tua mano guidare l'intero popolo di Mineo, lontano dai mali del nostro mondo, conducendolo verso la divina salvezza eterna. O Vergine e Martire, accogli il nostro grido che si innalza al cielo per magnificare la tua grandezza.